Questa mattina la chiesa di San Ferdinando a Piazza Trieste e Trento, nota anche come chiesa degli artisti, era gremita per dare l'ultimo amorevole ricordo a un grandissimo musicista della nostra città, il grandissimo Rino Zurzolo con il suo contrabbasso, la storia di Rino legata indissolubilmente a Pino Daniele e alla sua band è stata una cerimonia davvero intensa, Napoli non dimenticherà Rino Zurzolo, le sue note, la sua sensibilità, la sua passione, la sua umanità e la sua semplicità.